La cosa importante è mettere al centro le idee. Le leadership si possono costruire, ma solo se ci sono delle idee e dei valori. Io farò la mia parte, voglio essere protagonista insieme a tanti altri, perché sento la responsabilità di questo. E se questo porterà ad una candidatura lo vedremo. Chi si aspettava il lancio in pompa magna della candidatura nella corsa alla segreteria del Partito Democratico è rimasto ancora una volta deluso. Il sindaco di Firenze, Dario Nardella, al Tuscany Hall presenta il suo libro, La città universale, non un manifesto politico, bensì una raccolta di idee per rifondare la sinistra ed evitare che il PD rimanga schiacciato tra il Movimento 5 Stelle e il Terzo Polo. Nardella ha poi lanciato per sabato 26 novembre a Roma un'assemblea nazionale con tutte le forze culturali, sociali e politiche alle quali punta ad aprire le porte del Partito Democratico. In questi 15 giorni salirà il pressing verso gli attuali vertici del PD per anticipare il congresso e soprattutto capire le mosse degli altri pretendenti alla segreteria, soprattutto alla luce della disponibilità data da Elly Schlein, astro nascente della sinistra italiana, con la quale lo stesso Nardella potrebbe andare in tandem. In questo libro, secondo me, ci sono delle idee che possono servire, e lo dico ovviamente senza presunzione, è il frutto di tanti anni di esperienza da sindaco, ma anche di incontri fatti con i sindaci in tutta Italia e in tutta Europa. E penso che queste idee siano utilissime al Partito Democratico, a questo congresso, perché si basano sulla credibilità del lavoro di tanti amministratori. In prima fila al Tuscany Hall nomi importanti della società civile fiorentina, dal prefetto Valenti alla console americana Ragini Gupta, fino ai big del PD toscano, il presidente della regione Giani, la sindaca di Empoli, Brenda Barnini, in corsa per la segreteria regionale del partito, ma osteggiata dallo stesso governatore. Forse anche per questo fa rumore l'assenza dell'attuale guida del PD regionale, la neodeputata Simona Bonafè.